Grazie a tutti Posso trovare nuovi metti per spronarli L'imperatore non condivide affatto le sue ottimistiche previsioni È Buchenechen È così che si chiama Ricordo bene la poesia Quando i giudei ritornano a Sion E la cometa sfreccia in cielo E il sacro romano impero risorge Allora tu e io moriremo Dal mare eterno Egli sorge Creando eserciti suon Gersi sai cos'è uno studio su fratelli? No Si testa un farmaco solo su due pazienti con lo stesso patrimonio genetico Due fratelli Con la stessa malattia Ha un alto valore sperimentale Con due soli pazienti Non ci vorrebbe molto enzima Ha indovinato I fratelli Zen cantavano in playback Ma la vera voce era quella dei miei spiriti Carlos e Joao Siamo un gruppo mariace E il nostro particolare tipo di musica Balla stragrande Oh su E' davvero un bel lavoro orientale Così Se riusciamo a produrre altre diecimila scarpe taroccate Entro domani a quest'ora saremo ricchi Ricchi ti dico Lo so Ling Ling Quello che ti serve è un bel rinforzo positivo Tu puoi farcela Tu sei speciale perché sei tu Tu non sei un solo Ling Ling Mi ore Non mi piacciono le lamentele E non le tollero nella mia unità Ma ho perso molti uomini Giovani mai stati con una donna Alcuni sono morti di malattia Altri massacrati in scizia Sulle rive del fiume Osso Alcuni sono morti valorosamente Altri ancora Non hanno avuto nessuna fortuna Ma sono morti Sono venuto con 40.000 uomini 8 anni fa Grazie a tutti Grazie a tutti